e mi aiuto, salvando il mio corpo dalla perdizione. Rallaccio di una lingua a una trice, ballavra da quelli che preferiscono un sogno. E di fronte a quante mi circondavano, sei stato il mio aiuto e mi hai liberato, secondo la grandezza della tua misericordia e del tuo nome. Dai mossi di chi si stava per liberarmi, dalla mano di quelli che insidiamo nella mia vita, dalle morte e tribolazioni di cui soffrillo, dal soffocamento di una fiamma volgente e dal fuoco che non avevo acceso, dal profondo del seno dell'imperi, dalla lingua impura e dalla parola falsa e dal corpo di una lingua ingiusta. La mia anima era vicina alla morte, ma mia vita era giù, vicino agli inferi. Mi assalivano da ogni parte e nessuno mi aiutava. Mi rivolse al soccorso degli uomini e non ce l'ha. Allora mi ricordai della tua misericordia, Signore, e dei tuoi benedifici da sempre, perché tu liberi quelli che sperano in te e li salvi dalla mano di nemici. Parola di più. Parola di più. Grazie.